Certe persone non vanno mai giudicate troppo in fretta. Siete che leccapiedi, straccioni e furfanti, senza abilità né devozione né coraggio. Ho avuto torto, salvandovi dalla forca e dalla galera. Tanto valevo avere gente onesta al mio servizio per queste incombenze. Se le mazze non bastavano, dovevate metter mano alle spade. Ma ci avevate ordinato una bastonatura e non un assassinio, monsignore. Perché avremmo dovuto oltrepassare i vostri ordini? Non abbiamo bastonato. Perbacco, dovreste ringraziarli. Ecco dei furfanti formalisti e coscienziosi. Non so chi mi tenga dal farvi staffilare. Picard! Sono qua, monsignore. Paga questi quattro gaglioffi e cacciali dal mio servizio. No, ma non potete fare questo. Ma non fuori di qui! Monsignore! Monsignore! Monsignore, state a sentirvi! Paga senza gratifica, immagino! Fuori, ho detto! Anche il mio odio lo onora troppo, quel pagliaccio. Ma vorrei strigliarlo con le mie mani. Già, lei non cede, lui si ostina a difenderla. È la prima volta che vi capita. E sarà anche l'ultima. Ma come ho? No, signor Duca, dovete ascoltarmi. Io non sono venuto a parlarvi delle costole che quel demonio mi ha sfondate, ma a fare le vostre e le mie vendette. Io non sono come gli altri e vi servo da anni. Datemene l'ordine e quel satanasso ve lo porto qui, intero a pezzi, come volete, per farvi divertire. Ho un'idea migliore. Vieni con me. Alla nostra. Alla nostra. Che c'è? Uno dei compagni della signora Zerbina chiede di parlare con voi, signor Marchese, per cosa urgente. Avanti. Io vi prego di scusarmi. La mia indiscrezione è imperdonabile. Ma niente affatto. Un vero amico non è mai un guastafeste. Anzi, vi prego, se volete restare a cena con noi, padron Bilò, preparate no, il posto per il cibo. Grazie, ho già cenato giù in sala. Marchese, non è il capitan Fracassa che si è permesso di disturbare. Padron Bilò, lasciateci. Io devo chiedervi un servizio che un gentiluomo non nega a un altro gentiluomo. Il duca di Vallombrosa ha offeso una fanciulla che ha diritto alla stima più alta e più profonda. È meritata. Nessuno potrebbe dirne male, neanche se lo volesse. Io ho risposto ai suoi insulti fino a provocarlo. Ma lui ha ritenuto più opportuno trattarmi come un povero commediante degno tutt'al più delle bastonate dei suoi lacchè. Ha tentato anche questo, ma senza riuscirne. Anche se io intendo che questi insulti, questi oltraggi non restino impuniti. Voi mi conoscete. Sapete che sotto la maschera di Capitan Fracassa c'è un volto che non deve umiliarsi di fronte a nessuno. E che questa lama, la spada di Sicognac, ha il diritto di incrociarsi con qualunque altra al mondo. Barone di Sicognac, io attesterò questo di fronte a chiunque e dovunque vi piaccia. I nostri avi divisero la stessa tenda le crociate. Al tempo in cui molti nobili di oggi non erano neppure scudieri. Se questa è la vostra opinione, sfiderete a mio nome il duca di Vallombrosa? Lo farò e metto la mia spada ai vostri ordini, come vostro secondo. Siete meravigliosi, ecco. E io brindo alle vostre spade.
e alla punizione di quel prepotente. Ma Isabella sa che vi batterete? No. No, anzi, vi prego, non diteglielo. Io intendo incontrare il duca di Vallombrosa dopodomani. Se restassi anche leggermente ferito, lo spettacolo di gala di domani sera sarebbe seriamente compromesso. E adesso, con vostra licenza. Che buon profumo! Oh, ma sta diventando freddo! Zerbina! Avete sentito? Che? Domani sera per lo spettacolo. Sigognac e fracassa. E questo lo fa più gentiluomo di un gentiluomo. Mi aspettavate. Avete parlato col marchese di Brighi? Sì. Sì, abbiamo bevuto insieme un bicchiere di buon vino. Questa non è la spada di Capitan Fracassa. Isabella, mi chiedete forse di non battermi? Io vi chiedo di non esporre la vostra vita. Io non sono come una povera commediante. Il duca di Vallombrosa è uno di tanti signori alle cui insolenza meretrici dobbiamo difendere. No. Oggi ci sono io per difendervi. E questo avverrà per tutto il tempo in cui avrò la gioia di restarvi accanto. E che questo tempo sia lungo. Lungo come la vita stessa e la più cara delle mie speranze. Non temete. Questa lama è sicura nel mio pugno. Il vecchio Pietro era il migliore dei maestri d'arme e ha sempre detto che io ero il migliore dei suoi allievi. E poi sapete, sono quasi grato a quel tracotante Vallombrosa. Sì, grato perché stasera per la prima volta mi avete chiamato Enrico. Grato per l'inquietudine che leggo nei vostri occhi, per la pura dolcezza di questa vicinanza, per l'intensità di questo momento, per il calore di queste fiamme, per la luce che vedo brillare nei vostri occhi, per... Vi prego. Voi non dovete esporre la vostra vita per me. Io non sono che una povera commediante. Una figlia d'arte, come si suol dire. Che ha sempre recitato. Anche il giorno in cui morì sua madre. Una grande regina della scena. Recitavamo la media in quei giorni. Io non avevo che 10 anni ed ero pazza di dolore. Ma i compagni di mia madre, pur piangendolo, lo sostituirono con un'altra attrice. E mi costrinsero a vergate a fare la mia parte di uno di Firmi. In quanto a mio padre, io non so dirvi niente di lui, neanche se lo volessi. E voi credete che tutto questo possa allontanarmi da voi? Oh sì, deve allontanarci. Perché? Perché noi viviamo in un mondo in cui tutto questo conta ancora, come conta. E voi non sarete sempre capita al fracasso. Ed io... Isabella. Veramente, con la gola molto secca, non mi riesce di dormire. So, vieni, quel brontolone del pedante ti porta a dormire. Tanto padron Bilole avrà tutte chiuse a chiave quelle dannate bottiglie. Buonanotte, barone. Amico mio.
Buonanotte. Tardi, monsignore, non si è ancora vestito e sapete quando fa colazione. Annunci il marchese di Brugliero, mi annuncerò da me stesso. Devo parlare con il tuo padrone per cose importanti che riguardano l'onore. Ah, il signore viene per un duello? E perché non dirmelo subito? Monsignore è di cattivissimo umore e troverà eccellente pretesto per battersi. Molto bene. Volo. Bene, vola. Interessanti. Che stupido. Monsignore. Buongiorno, marchese. E siate il benvenuto. Qualunque sia il motivo che vi conduce in casa mia. Ah, scusate la tenuta, il mio amico Vidalen mi aveva appena svegliato. Picard, puoi andare. Prego. Perdonate, Lore, l'insistenza, ma io sono incaricato di una missione che tra gentiluomini non ammette ritardi. Voi pungete la mia curiosità, ma non sono un indovino. Mi riferisco all'incidente presso i camerini del teatro. Incidente? Io so solo che ho promesso una serqua di bastonate a un insolente istrione. Caro Duca, non è gran male far bastonare un istrione o uno scribacchino che se lo meritino, ma qui il caso è diverso. Sotto la maschera di Capitan Fracassa, il quale per la cronaca ha strigliato i lacchè che volevano strigliarlo, c'è il barone Enrico di Sicognac, un gentiluomo di vecchia stirpe della migliore nobiltà di Guascogna. Avevo visto giusto. E che ci starebbe a fare in una compagnia di saltimbanchi? E se si fosse unito a loro per seguire la donna che ama? Ipotesi bizzarra, ma verosimile. Sarete certo voi a trovarla di cattivo gusto, visto che la stessa dama eccita la vostra fantasia. E avrei dovuto indovinare un romanzo simile o sospettare la presenza di un gentiluomo sotto quel travestimento ridicolo e grottesco? Io ho reagito a una provocazione inammissibile. Ah, inammissibile venendo da un commediante, ma ammissibilissima venendo da parte di un gentiluomo, geloso della propria dama. Capitan Fracassa ha tolto la sua maschera, Duca, e vi manda, come barone di Sicognac, a chiedervi ragione dell'insulto che gli avete fatto. E forse il Duca non ha mai sentito parlare dei Sicognac. No, ma chi mi dice che questo preteso Sicognac non sia un intrigante di bassa sfera che usurpa un nome onorevole per creare uno scandalo alle mie spalle incrociando il suo ferro da istrione con la mia spada? Duca, voi dimenticate che sono qua io in suo nome. Conosco personalmente il barone Enrico di Sicognac e chiunque osasse dubitare della mia parola... No! No, no, no. La vostra parola mi basta. Accetto il duello. E il cavaliere di Vidalen sarà il mio secondo. Vogliate intendervi con lui, tutte le armi e tutte le condizioni mi converranno. Vedremo. Se il barone di Sicognac sa parare così bene i colpi di spada, come il capitan Fracassa quelli di bastone. E la graziosa Isabella, come ai bei tempi della cavalleria, sarà il premio del torneo. Permettete che mi ritiri. Ed è a questo nobile
generosa e ricca città di Poitiers che l'illustre compagnia del signore Rode vuole dedicare uno spettacolo che nessun palcoscenico di Parigi sarebbe in grado di offrire. Quale amorosa oserebbe competere con la nostra Serafina, più affascinante di una principessa di sangue? E quale ingenua potrebbe rivalizzare con la nostra Isabella, tenera e dolce come un sospiro d'amore? E Zerbina, l'essenza, anzi la quintessenza di tutte le servette da che esiste teatro! E taccio, per rispetto alla sua modestia, di Leonarda, la nostra madre nobile! E gli attori poi! Quali attori! Erode, il tiranno celebre in ogni angolo di Francia! Blasio, il pedante che non è uguale per spirito e saggezza! Leandro, paride Don Giovanni da Vincitore! Scatino, del quale non potrò mai dirvi che puoi stare con me, perché per fortuna sua è lui che vi parla! E infine, la rivelazione del mondo, l'uomo nato a oscurare tutti i suoi predecessori, il nuovo e più grande matamoro di tutti i tempi, Capitan Fracassa! Che? Voi non sapete chi sia Capitan Fracassa? E costui osa respirare sul mio stesso continente? Vi do un minuto. Sgombrate e vi risparmio, la vostra giovinezza mi commuove. Non vuole essere risparmiato. E allora guardatemi bene. La morte mi ha dato l'appalto dei cimiteri. La mia stessa ombra non osa seguirmi, tanto tremendi sono i luoghi in cui io la conduco. Se entro, entro per una breccia. Se esco, esco sotto un arco di trionfo. Se avanzo, avanzo per sfondare. Se indietreggio, indietreggio solo per prendere la rincorsa. Se mi distendo, distendo il mio avversario per terra. Avete capito chi sono io? E attraverso un fiume l'acqua diventa rossa passando attraverso le interiora dei miei nemici, ammucchiati a mo' di ponte. Io caprioleggio con delizie e voluttà in mischie e battaglie, tagliottando, spezzettando, lavorando di punta e di taglio. Io scaravento in aria i cavalli con i loro cavalieri e trito come pagliuzze le ossa degli elefanti. Con il solo vento della mia lama falcia eserciti come covoni sull'aia. Marte stesso, il dio della guerra, se mi incontra sul campo di battaglia, fugge ululando di paura. E infine, il terrore che ispiro e il mio valore sono tali e per ora dei miei nemici ho potuto vedere soltanto le spalle. Ah sì, e adesso ne vedrete uno in faccia. Per le 100.000 dei draghi, corna, i draghi che ho polverizzati, la tua fossa è aperta e io vi ci spingerò. Meglio sarebbe stato per te tirare la coda alle vipere o i baffi alle tigri dell'India. Oh, mi ama omicida, brilla al vento, brilla al sole, esci al vento e abbeverati del sangue di questo marrano. Scapino, Scapino, tienimi! Avvinchiami con braccia di ferro! E io crepo dal furore e sto per scoppiare come una bomba! Ma perché, signore? Leandro se n'è andato! Ah sì,
Ah, il vile, fugge la mia vendetta. Ma potrebbe ritornare. Signori, per favore, vorreste aiutarci a cavare dal fodero questo insaziabile lama? Sì, sì, perché no? Ecco qua. E adesso... Adesso Leandro è spacciato. L'unico mezzo per evitare la morte sarebbe quello di fuggire nel più lontano dei pianeti. Lasciatemi solo con la mia dea. E se Marte arrossisce al mio cospetto, Orfeo non è da meno. Scapino? Signore! La chitarra? Subito! Canterò una canzone che ho composto per Isabella. Dans les jardins, mon père, le lilas sont fleuris. Dans les jardins, mon père, le lilas sont fleuris. Tous les oiseaux du monde, ils viennent faire leur nid. Auprès de ma blonde, il fait bien, bien. Auprès de ma blonde, il fait bon dormir. La caille, la tourterelle, la jolie perdrix. La caille, la tourterelle, la jolie perdrix. Je chante pour les filles qui n'ont pas de mari. Auprès de ma brune, qu'il fait bien, fait bien, fait bon. Auprès de ma brune, qu'il fait bon dormir. L'autre jour, les beaux Lucas, au fond d'un bois solitaire, vit la fille du gros Lucas qui dormait sur la poussière. Sur l'étagère. Sur la fougère. Il la tire par les bras. Mon petit cœur, vous n'aimez guère. Car tout ça ne vous touche pas. Hélas, vous n'aimez pas. Asciugare, sono lacrime di tenerezza caduti dai begli occhi di Isabella. Zero di forbosa fa. Et mon cœur n'est plus fier. Les soupirs que je pousse.
mi travolse con menzognere parole d'amore. Oh! Egli mi giurò eterna fede. E ora, ahimè, mi tradisce con Isabella, figlia di Pandolfo, ingannando lei come inganno me, credula indifesa. Fratello, il bucato dell'onore si fa col sangue. Vendicate l'onta! Uccidetelo! Padron mio, fatene strame! Ma sì, liberatevi da per vostro di questo bravaccio e della sua finta sorellina! Oh, un momento, veramente la precedenza aspetterebbe Aleandro! Prego, signori in guardia! In guardia! Scapino! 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 Finalmente ecco il mio dolce fidanzato, l'adorato galante che mi tenne sulle ginocchia, no, che io tenni sulle ginocchia. Tu mi ritrovi dopo qualche annetto virtuosa e fedele. E non ti lascerò mai più! Capitan Fracassa, è vero? Sì, sono stato un suo peccato giovanile. Oh, oh, oh. Mamma! Ecco il mostro! Oh, eccolo il mostro di fronte al quale volevate sposare quell'angelo di Isabella. Su, riparate i vostri torti. Allora, non mi resta che vedere tutti felici. Isabella, Aleandro, il peccato giovanile con Capitan Fracassa. E io? Beh, Scapino è disponibile. Io, Fittella, non ci resto. E a me, solitario e dispe, non rimane che abbracciare te, nobile e adorato pubblico, sperando con tutto il cuore di averti divertito. Applaudite? Forse perché Isabella, il premio del torneo, non si è voltata verso di voi nemmeno una volta in tutta la serata. E voi? Applaudite la vostra Serafina? Non ha fatto molto, mi pare. No, io applaudo il teatro. Applauso disinteressato e forse riconoscente. Bene, io me ne vado a letto, voglio liquidare quel buffone al primo assalto. Ma non ci sarà gusto, è troppo abituato a tremare. Credete? Vi accompagno. Come non rendete omaggio alla vostra Serafina? No, non era che un capriccio. Non voglio illuderla e non voglio illuderla. Vi accompagno. Sì, ci ritroviamo. Oh, quella servetta, quella servetta! Caccia riservata. Sì, io mi dispiace attendermi in carrozza, li raggiungo subito. Sì. Yolanda, cosa fate qui a Poitiers?
I vostri occhi erano così presi dalla graziosa servetta che non mi avete neppure vista con mio zio. Ma cosa ci fate voi qui a patire, ripeto? Volevo applaudire anch'io un nostro comune amico. Ah, e chi vi dice che Capitan Fracassa... Oh, credete che non l'abbia riconosciuto sotto quella ridicola maschera? Ah, certo che Sigognac non è morto. Domattina si batterà in duello col duca di Vallombrosa. Per Isabella. Sì, per Isabella e per il proprio onore, ma vi prego, voi... No, state tranquillo. Anzi, vi ringrazio di avermi informato. E voglio ricambiarvi la cortesia. Ah, sì? Mm-hmm. Deliziosa signora, toglietevi prego questa maschera che mi cela il vostro volto divino, il volto stesso dell'amore. Cielo, è possibile, l'oriuolo, l'uovo di Norimberga, il mio folle sogno dunque s'avvera. Davvero non mi avete dimenticato? Io? La marchesa. E il marchese? E il marchese. Vedo che la cura di bastonate deve essere raddoppiata, eh? Tutte le bastonate della terra, se potessero rendermi degno di una dama così nobile e bella. Che voi indegnamente trascurate. mia cara, non è proprio il caso di prendere la tragedia, eh? No. Ma voi lo seguivate? No, mio caro. Io seguivo voi, che seguivate Zerbino. Voi dovreste essere grato a quel povero Leandro. Gli risparmierò altre bastonate. No, affatto. Gli sacrificherete Zerbina. Sì, e il vostro viaggio d'affari a Parigi. Anch'io sono grata, Leandro. Poco fa gli ho lanciato dei fiori sulla scena. Sì, gli ho lanciato dei fiori e voi non ve ne siete neppure accorto. Non ve ne siete accorto. Questo può essere grato al suo cuore. Però voglio dargli qualcosa di più concreto. Che lo consoli dei lividi di quelle bastonate. Cosa di più concreto? Giovanna? Giovanna, portalo a Leandro. No. Hai il merito di Erode e di Blasio. Il merito è loro, cara. Che hanno profuso con me i tesori della loro esperienza. No, è soprattutto vostro stato. Non tutti gli attori, sapete, sono figli d'arte. E voi avevate questa nostra piccola fiamma nascosta nel cuore. Ma chissà, forse è vero. Scrivevo versi, correggevo dialoghi, li declamavo. Sapete, stasera lì nel pubblico mi sembravano tutti così lontani, piccolissimi. Non esisteva più niente, nemmeno quel tracotante Vallombrosa. E invece sentivo vicino a me l'ombra del povero Matamoro. Mi sembrava che mi ispirasse, che mi aiutasse. Ma chissà, forse un giorno mi scoprirò a camminare come lui, Fracassa Matamoro anche nella vita. Quel giorno la vostra trasformazione sarà perfetta. E non potrete più tornare indietro. Qui sono un'intrusa, lo so. Ma non potevo rinunciare a fare i miei complimenti a Capitan Fracassa. E i miei auguri a Enrico di Sigognac per il duello che avverrà domattina. Ma che sventata. Forse Madamigella ignora che... No. Isabella non ignora. Mi ha già fatto i suoi auguri, prima di voi. Comunque sono quelli che contano per me. Volevate darmi un dolore e crearmi un rimorso. Soffro già per entrambi. Vi basta? Avete la battuta pronta? È il mestiere, signore. Il nostro mestiere. Ma che cos'è? La nostra battuta? Ah, no. Perché no?
Che cos'è? Per saperlo, Franco. Non ve lo dico. Questo segreto lo porterò con me nella tomba. Ah, io l'ho visto, credo. Allora non può vedere. Insomma, Serbina? Sì, il marchese non viene a prenderti questa sera. No, non viene. E forse non verrà per qualche tempo. Ma un giorno o l'altro tornerà. Ah, se tornerà. C'è nessuno che voglia scommettere? Oh, amici, amici, è tardi. Andiamo su, la cena ci aspetta. Sì, andiamo, andiamo. Meno male. A cena. Io ho una fame. Quello che volevo dire era che Blasio, voi che siete insieme a me siete una cosa. Quando? Va bene, ma non è mica una cosa da fare. E allora andiamo via la cattolica. Reclamate voi l'onore di dirigere l'incontro? Facciamo decidere alle nostre spade. Ho una gran voglia di battermi anch'io stamane. Allora ve lo cedo. Rischiereste la vita senza una ragione? Come volete. Mm-hmm.